parte la registrazione del gameplay vai mag vai che ti segui piedi posizione due contro due eh mag siamo due contro due vai lì stai lì io guardo di qua allora eh minchia mi sta facendo il culo eh e allora levati oh restano due titan perché marchi erano porca troia non sto spacciando troppo spesso se stessa rompe il culo no qui intanto mi fa 100 amichetto qua dai dai adesso dai adesso che mi fa con me dai che mi è stato la star a me vai così vai così che l'abbiamo fottuto vai che ha fatto vai che ha fatto con un cacco anche se mai cantare vittoria con quel maledetto che cazzo sei ah scendi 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 vabbè il coso il round è nostro non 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 Improbabile Mario, occhio Mario, non ti fa fregare, occhio alla tripla minaccia del suo amico Rimane lì al turma, non ti avvicina qua da me, che sennò ci becca tutti e due con l'altro Vai così Mag, blastali, vai Mag Allarme, il nostro Titan ci sta attaccare Vai Mag, vai Vai Mag, blastali Mag, blastali Mag, così Mag Vai tranquillo Mag, è tutto tuo Vai che te lo, vai che te lo faccio io, rimani nascosto, rimani Ah, ma spappolato Mantieni le distanze Buono Non c'è più, non hai preso manco un colpo fino a ora, manco uno Niente Avrai sparato dieci volte, non l'hai preso manco una volta Come mai, come mai, non è facile, non è facile Oh, poi col 40 mm e lui c'ha l'arc, ti conviene sta lontano che tu c'è P e arriva uguale Invece lui da lontano non te fa niente, non è andato vicino comunque Voglio aprire il culo, basta Sì, bravo, infatti sì Allarme, siamo sotto attacco di Titan Multi Restano solo due Titan nemici Mi vedi che stanno qua con pesini, li stai a martellare, vieni Dai, dai, fai il culo Non stiamo vicini, c'è becca tutte e due, via Mi hai fatto erblocco Erblocco Va, vattene, non ti avvicini a me, non ti avvicini a me, rimani da là Non ti avvicini a me Perché spara anche dalle finestrelle, occhio che te vedi anche dalle finestrelle Ce l'ho, ce l'ho, state qua sulla destra mia Bravo, bravo così, bravo così Vai, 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 che fatto, vai che fatto Stavolta non si fanno fregare No, stai lontano, perché ieri stai in assotto? Siamo a 40 mm, stiamo lontani Vabbè, allora andiamo ieri sotto, che cosa devo dire? Ciao Yoshi Stavolta l'ho preso Abbiamo vinto il round Ma sì, sei un grande, sei Cambiamo posizione Non stiamo vicini mai, però Perché sennò con l'arc c'è becca tutte e due E sta mappa c'è stanno le finestrelle E Yoshi conosce le finestrelle E' un vecchio finestrellaro Invece noi con il 40 mm, se piazzamo qua a mezzo Tu del là, io del qua, se famo proprio che li cazzi nostri Se famo proprio che li cazzi nostri Si, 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 liscio Bravo così, stamme qui, stamme vicino così Bravo, coprime le spalle Se lui, se lui avanza te lo dico io Coprime le spalle, così coprime, coprime Bravo, rimani da là, rimani da là Bravo, non ti affacciate qua Rimani da là, rimani da là Bravo così Eccolo, bravo, bravo che lo stoppia Bravo che lo stoppia Eh Yoshi, è andata male Yoshi Il tuo amico di là sta subendo Eh Yoshi, non gli vedano una mano No, cazzo è il mio Egitto No No Allora, l'intensibilità di là Nucleo scudio, flyer e ricarico Il bersaglio è attaccato da Titan a tre anni Allora, è brutto Ehi, vieni, come soffre il tuo Titan, ragazzo Soffre parecchio, eh ragazzo Non lo vedo più, dove cazzo è? Sta qua, ce l'ho io Ok, a culo, a culo, a culo Vai, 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 che lo passiamo Dai, dai, che è tuo, è tuo, è tuo, vai Me lo lascio, è tuo Bravissimo, così, tiralo fuori, lancialo Lancialo Sì, sette yard, grandissimo Lurido Pappo, vieni qua, no? Ammazzi, un Titan, lurido Vieni a giocare con noi Ci manca il verme No, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Entra con chi te pare Tanto la partita è equilibratissima Come prima, eh, come prima Non andiamo avanti, rimaniamo qui Bravo, Yoshi Il mini-gildo vai da, vai da, vai da Sì, vai da Mario Ah, f***o, non ce l'ho fatto Ah, sei una pippa Allora, al cattone ci penso io Sì, al cattone ci penso io Eccolo qua, cattone A che stai a pensare? A Babbo Natale stai a pensare Mancano solo due Titan Ciao E che fai, dai cazzotti a voto? Occhio al mio amico che ti sta blastando Vai, blastalo così Fai così Fai così che io mi occupo del suo amichetto qui Fai così Mazzolano, mazzolano che io mazzolano Che fai, ripassi sul canaster mio? Sei un passo, sei un passo Tu me vuoi fregare con il nuclearone, vero? E allora io farò questo di te Questo e poi anche questo Vai, distruggilo, distruggilo Vai tranquillo, ti aiuto io Vai che ce l'hai È tutto tuo Ha paura di te L'hai slocato più di una volta Vai così, fallo fuori Grande Grandissimo Vai col cluster Così E la vittoria è nostra Spappo È finita Adesso puoi entrare, eh? Ne facciamo un'altra Ma non è che c'è un altro insieme a Spappo in giro Che vuole entrare Così facciamo 3 contro 3, no? In giro per la rete Id? Id? Ah, io andavo, io andavo